Buonasera e benvenuti dal Palladirseu di Eboli, 22esima giornata di Serie A Futsal. Si affrontano Feldi Eboli e Real Arzignano, padroni di casa, per cercare punti, per avvicinarsi alle zone altissime di classifica, ospiti per allontanarsi dai bassi fondi. Diamo subito lettura delle due formazioni per i padroni di casa della Feldi Eboli. Numero 9 Fornari, 12 Fiusa, 65 Saponara, numero 19 Sinno, 1 Ielmi, 92 Mancia, 13 Bissoni, 11 Tres, 5 Franzini, 70 Boaventura, 4 Romano e 2 per la Feldi Eboli. Quindi va fuori Lion, anzi no, c'è Lion, non lo vedevamo, ci eravamo preoccupati. Invece per gli ospiti, numero 1 Bastini, 2 Pozzi, 4 Tibaldo, 5 Marzio, 6 Gaio, 7 Leandrigno, 8 Panarotto, 9 Amoroso, 10 Morillo, 15 Compaoré, 22 Claro, 23 Simi, 27 Vinicius, 30 Molaro. I due allenatori sono Cipolla per la Feldi Eboli e Lopez per il Real Arzignano. Dirigono il match il signor Simone Pisani di Aprilia e il signor Vincenzo Sgueia di Civitavecchia. Al crono c'è invece il signor Salvatore Minichini di Ercolano. A dare il calcio d'inizio ci sarà la Feldi Eboli, che attaccherà da sinistra verso destra in completo giallo fluo. Rispondono gli ospiti del Real Arzignano da destra verso sinistra del vostro teleschermo in completo bianco-rosso. Vediamo i due quintetti per la Feldi. Tra i pali c'è Lion, giocatori di movimento sono Bissoni, Boaventura, Romano e Fornari. Per gli ospiti tra i pali Pozzi, poi Marzio, Vinicius, Simi e Leandrigno. Ultime indicazioni da parte dei direttori di gara, poi potrà cominciare il match con la Feldi Eboli che in caso di vittoria aggancerebbe la quinta posizione. E si parte con Boaventura in possesso di palla, che si appoggia da Tiago Bissoni. Giro palla per Fornari, sale in pressione Simi su Bissoni, si appoggia allora da Boaventura. Ricomincia la Feldi Eboli, palla per Fornari, ritorno all'indietro, si va da Romano, ancora Bissoni alla ricerca di Fornari, lo tiene bene Vinicius. Ancora Vinicius che non riesce a controllare. Laterale Feldi Eboli. Fornari, Romano per Boaventura. Lion, la palla arriva da Pozzi che fa ripartire Simi, vuole superare Boaventura, l'ultimo tocco è il suo. Bissoni si appoggia da Lion. Ancora Tiago Bissoni, chiede ai suoi di rientrare nella propria metà campo Pozzi. Adesso la palla è per Boaventura che vorrebbe puntare Simi, ricomincia e va da Fornari. Osserva il movimento davanti di Romano, poi si appoggia da Bissoni che scambia con Boaventura, prova ad andarsene sull'out destro Bissoni, in buca per Fornari, passaggio troppo potente che non riesce a controllare il numero 9 e capitano della Feldi Eboli. Adesso Leandrigno in possesso di palla, va da Marzio,
Fornari su di lui, per poco non recuperava la palla, poi Pozzi la spazza via. Ancora possesso per i padroni di casa della Feldieboli con Jader Fornari, spalla alla porta, osserva il movimento dei suoi, si appoggia da Boaventura. Su lui Vinicius, allora Bissoni cerca e trova Romano che prova ad eludere Simi con un movimento, con un contromovimento. Non riesce poi però a tenere la palla in campo. Leandrigno in difficoltà, intanto la mette in laterale. Laterale per i padroni di casa. Sulla palla c'è Bissoni, la tocca per Fornari. Boaventura chiuso da Marzio. Fornari l'alza per Bissoni, la parata di Pozzi. Boaventura sulla palla, ricomincia da Lion che osserva il da farsi, porta la palla oltre la metà campo, serve Romano tra le linee. Bissoni prova ancora una volta l'imbucata, chiude Marzio. Romano, palla alta alla ricerca di Fornari, imprecisa però. Marzio ad impostare per l'Arzignano. Vinicius rischia, la palla finisce tra le mani di Pozzi. Vinicius sbaglia il passaggio alla ricerca di Marzio, vuole battere velocemente Romano che poi ricomincia da Boaventura. Palla imbucata per Fornari, su di lui c'è Vinicius. Fornari riesce a tenerla in campo in qualche modo, anzi no. Rimessa laterale per i veneti. Se ne incarica Leandrigno che scambia con Marzio. Cerca e trova in avanti Simi. Ancora Vinicius che la dà a Simi. Prova a restituire ancora una volta la palla al numero 27 tra le linee. Impreciso il passaggio, laterale regalato alla Feldieboli che ci prova con Bissoni. Ancora la palla in avanti per Fornari, all'indietro per Boaventura. Boaventura va a calciare, non trova la porta. Leandrigno per Simi, pressione alta della Feldieboli, la palla arriva a Marzio. Leandrigno prova a servire in parallela a Vinicius, chiude Romano. Leandrigno, Vinicius, ancora Leandrigno, palla in avanti a cercare Vinicius, ma la fa sua Lion che avanza, vorrebbe calciare, lo fa. Viene colpito Marzio, la porta è vuota, Simi ci prova, brivido. Ha rischiato la Feldieboli con la porta sguarnita. Simi ha calciato dalla propria metà campo e per poco non ha centrato il bersaglio grosso. Adesso Pozzi a cercare proprio Simi. Ben controllato da Boaventura, proprio Boaventura cerca l'imbucata per Bissoni, chiude ancora una volta Simi. Romano per Bissoni. Adesso Boaventura vorrebbe puntare, Boaventura se ne va sul mancino, calcia e guadagna calcio d'angolo. Sulla palla c'è Boaventura, prova a premiare Fornari, la palla arriva a Bissoni che calcia con l'interno e per poco Romano non la metteva dentro. Primi cambi per la Feldieboli, entra Tres mentre c'è l'Arzignano in possesso di palla con Simi.
che deve sempre proteggersi da un rognoso Tiago Bissoni. Adesso Leandrigno prova il numero su Romano, lo chiude Bissoni, la palla resta lì, Tress la mette giù, si appoggia da Lion che la deve rilanciare per evitare pericoli. Imbucata la palla per Simi, serve Morillo, all'indietro per Leandrigno, un po' di spazio, Leandrigno se lo prende e calcia, Romano chiude in estirada. Ci prova Leandrigno, fanno muro Romano e Franzini. Ancora Leandrigno, questa volta la restituisce a Simi che va a calciare, ribatte la difesa ebolitana. Leandrigno serve Pozzi, ha un po' di spazio davanti a sé, osserva il da farsi, prova a servire sul lungolinea Claro che non riesce però ad arrivare sulla palla, rilancia Lion direttamente in porta, ovviamente non è gol, fa ripartire i suoi Pozzi. Eccolo Claro, Leandrigno, sempre lui ad impostare il gioco per il Real Futsal Arzignano. Amoroso ha cercato la palla lunga proprio per Claro, fa buona guardia Lion che fa ripartire i suoi con Ercolessi che cerca e trova Franzini. Franzini va a calciare, para Pozzi, la tiene viva Ercolessi, Tress a lottare con Amoroso, alla fine Lion, ancora Ercolessi, ora Tress, si appoggia da Franzini, indietro per Mancia, finisce a terra Franzini, non c'è fallo, Mancia prova a mettersi in proprio, tra le linee ancora Franzini, 4 su di lui Franzini, finisce giù questa volta. C'è il fallo, anzi no, viene ammonito Franzini per simulazione. Con il signor Sgueglia che gli ha detto testualmente la seconda volta che ti butti. E quindi c'è la prima ammonizione dopo 6 minuti e 21 secondi, viene ammonito per la Feldieboli Lucas Franzini. Ricomincia il gioco con Pozzi che serve Morillo. Amoroso ancora dal suo numero 10. Leandrigno prova a dare ritmo alla manovra all'Arzignano. Amoroso mette la palla lunga, mancia di testa, scambia poi con Tress, si appoggia da Lion che è in difficoltà, la butta via di punta. Amoroso sbaglia il passaggio, regala la palla alla Feldieboli che può imbastire un'altra manovra, ma Ercolessi a sua volta regala la rimessa laterale agli ospiti. Un po' di imprecisione in questo momento in campo. Prova ad impostare adesso l'Arzignano con Claro. Morillo tra le linee, riesce a far uscire la palla per Amoroso, imbucata per Leandrigno. Ancora Claro, davanti a lui a Franzini, serve Leandrigno, palla dentro, chiude Felipe Mancia. Leandrigno va da Claro, vorrebbe più pressione nella panchina della Feldieboli, la palla arriva in parallela a Morillo, lo tiene benissimo Tress che guadagna anche la rimessa dal fondo, già battuta da Lion. Tress in buca per Franzini che calcia di prima intenzione. Prova a farsi vedere il tigre Franzini. Adesso Pozzi al rilancio molto impreciso.
Mancia, Ercolesi, Tres, cercato proprio Franzini, palla però che è finita in out. Può giocare il Real Arzignano. Pozzi, rilancio, la ricerca di Claro, chiude in difesa per la Feldieboli Felipe Mancia. Ora Amoroso, Leandrigno, Amoroso si protegge bene da Ercolesi, va a calciare, para Lion. Adesso ci prova Leandrigno, la palla resta lì, Morillo ricomincia all'indietro dallo stesso Leandrigno. Amoroso si appoggia da Pozzi, Feldieboli in possesso con Marco Ercolesi, scambia con Tres, si va da Mancia, cambia lato ancora per Tres, potrebbe puntare, preferisce servire Ercolesi che a sua volta prova l'imbocata. Si chiude però la difesa del Real Arzignano. Tres prova a metterla dentro, Morillo chiude, può ripartire l'Arzignano con Morillo, tutta velocità, Morillo supera Ercolesi che riesce a ritornare, Lion la fa sua e fa ripartire la Feldi. Lion serve sulla corsa, Mancia che calcia, la parata di Pozzi, riparte l'Arzignano con Claro che poi indietreggia però. Morillo ancora a puntare, calcia, Lion col piedone la mette in laterale. Time out richiesto dall'Arzignano, 10:38 da giocare in questa prima frazione, ci prendiamo una piccola pausa anche noi. Franci, sti momenti morti, inquadra il tabellone, pure che lo inquadri per 5 secondi e poi inquadri ora. Capito, tu mi senti tu, ma su Facebook non mi senti. Ok, mo puoi togliere, capito? Giusto che lo fai vedere. Ho detto nei momenti morti inquadrasse il tabellone, perché non siamo su Facebook. Facciamo tra la prima e la seconda. Si ritorna in campo dopo il time out richiesto dall'Arzignano. 9 minuti e 22 secondi trascorsi in questo primo tempo. Parziale sempre di 0-0 qui al Paladirseu tra Feldieboli e Real Arzignano. Possesso Feldieboli con Felipe Mancia. Ercolesi scambia con Tres, si va da Fornari, bellissimo tacco per Tres, Fornari è stato messo giù da Leandrigno, fallo, il primo dell'Arzignano. Fornari chiedeva anche il cartellino per Leandrigno. Calcio di punizione quindi, sulla palla c'è Marco Ercolesi. Si allontana però, rincorsa di Boaventura che va a calciare, colpisce in barriera Claro. Tres, va da Ercolesi, Fornari, ancora Ercolesi, scambia con Boaventura, deve indietreggiare poi.
press, prova il dribbling, Amoroso riesce a chiuderlo, ma la palla è ancora della Feldi con Boaventura che si appoggia da Fornari, prova ad andare sul suo mancino, viene chiuso e allora ricomincia all'indietro, poi Boaventura sbaglia il passaggio. Vinicius va da Marzio, palla in avanti, la fa su a Bissoni, punta alla porta, serve Fornari che non riesce a controllarla. Morillo fa ripartire l'Arzignano, serve Simi, all'indietro per Vinicius, ancora Morillo, chiuso da Boaventura che guadagna anche il laterale. Boaventura serve Lion e va da Fornari, su di lui il solito Marzio, gira la Feldi, Eboli con Romano che non riesce a chiudere l'1-2 con Bissoni, allora Simi, Vinicius di punta, non trova la porta. Fornari in avanti, palla troppo lunga però per Sergio Romano. 11 minuti e 20 secondi trascorsi in questo primo tempo, ancora Feldi debole in avanti, palla imbucata per Fornari che va a calciare, Marzio chiude in qualche modo. Calcio d'angolo per la Feldi Eboli, Fornari sulla palla, la scucchiaia per Boaventura, chiude Vinicius. Boaventura per Bissoni, ancora Boaventura, si ricomincia da Lion, Boaventura, Bissoni, di prima per Fornari che la lascia lì per Romano. Hanno provato la stessa situazione che ha portato al gol di Romano con il Genova settimana scorsa, questa volta però si è chiusa bene la difesa dell'Arzignano. Palla all'indietro per Lion che riesce a servire Bissoni, Bissoni calcia, para Pozzi anche con una deviazione, Morillo è solissimo, solo contro Lion che riesce a chiudere già dall'altro lato con Boaventura che si accentra, Boaventura sterza e serve Fornari, murato anche lui, ancora Morillo, chiude Romano che chiede anche più calma ai suoi. Pozzi per Morillo, la sua velocità può far male in ripartenza, adesso Simi, dopo una fase frenetica adesso l'Arzignano in possesso respira. Marzio si appoggia da Simi, calcia Vinicius, la palla è uscita però, laterale Feldi Eboli. Rimasto a terra Morillo, c'è bisogno dell'aiuto dello staff sanitario dell'Arzignano. 7-10 al termine della prima frazione, 0-0. Ricomincia il gioco con la Feldi Eboli in possesso di palla. Tiago Bissoni va da Romano, Boaventura, Bissoni mette in difficoltà Romano che di prima intenzione serve Lion,
Boaventura, converge verso il centro, messo giù da Amoroso. Vorrebbe il giallo il Paladirseu, ma è semplice fallo. Partita abbastanza corretta finora, una sola ammonizione, quella di Lucas Franzini per simulazione. Romano e Boaventura sulla palla, in barriera per l'Arzignano c'è invece Amoroso. Romano serve Fornari per Boaventura, la parata di Pozzi. Romano sulla palla, all'indietro per Fornari di prima intenzione, non trova Boaventura, ma la palla è ancora della Feldieboli con Lion. Ritorna tra i pali Lion, allora ancora Boaventura, Fornari elude Marzio, la mette dentro, fallo di mano da parte di Vinicius. Questa volta sembrerebbe d'obbligo la munizione, infatti così è, munito Vinicius. E calcio di punizione, una posizione molto invitante per la Feldieboli, tant'è che mister Cipolla vuole prepararla bene e chiede time out. Si ritorna in campo dopo il time out chiesto da mister Cipolla per questo calcio di punizione da buona mattonella per la Feldieboli. Sulla palla c'è Tiago Bissoni, sul palo invece Fornari, alla sinistra di Bissoni invece Boaventura e Tress un po' più defilato. Vediamo cosa proveranno. Bissoni la tocca per Boaventura, 1-0 Feldieboli, Marco Boaventura. Quindicesima rete in campionato per Marco Boaventura, che sblocca il match dopo 14 minuti e 3 secondi e porta in vantaggio la Feldieboli al Paladirseu. Amoroso per Simi, Murato, Franzini a lottare con Vinicius, alla meglio, ancora Franzini, riesce a servire Tress, la palla è uscita però.
Ancora Arzignano in possesso con Amoroso che cerca e trova Simi, converge verso il centro Simi, su di lui c'è Ercolessi che lo accompagna all'uscita, poi anche Franzini a lottare, guadagna il laterale Simi. Vinicius calcia da metà campo praticamente, tiro sbilenco. Lion va al rilancio per Franzini, non riesce ad arpionare la palla il numero 5 della Feldi Eboli. Palla in avanti per Simi che è un maestro a mettere giù il pallone. Adesso vorrebbe puntare Ercolessi, chiede a Claudio di andare via, poi prova a servirlo a sorpresa, chiude Tres. Ancora Simi, spalla alla porta, tunnel su Franzini, rinviene Felipe Mancia, poi Franzini lo serve un'altra volta, ancora Mancia, cambia lato per Rodney Tres, imboccata per Franzini, ancora Tres, converge verso il centro e serve Mancia, calcia anche lui, la palla resta lì, Pozzi la butta via. Tres a lottare con Claro, alla meglio il numero 11 della Feldi Eboli. Recupera palla l'Arzignano però con Leandrigno, scambia con Simi, ancora Leandrigno, prova l'imbocata, la fa sua Mancia che fa ripartire la Feldi Eboli, 3 contro 2, arriva Ercolessi, Mancia serve però Tres, sbagliando però. Leandrigno, sembra stremato il numero 7 dell'Arzignano che riesce a guadagnare la rimessa laterale. Pozzi va al rilancio, non trova Simi, 3:40 al termine della prima frazione. Feldi Eboli 1, Arzignano 0, Tres in possesso di palla, va a calciare e per poco non trova Fornari appostato al centro dell'area, il diagonale di Rodney Tres si spegne al lato. Simi per Claro, all'indietro da Leandrigno, ancora Simi, vorrebbe puntare Ercolessi, serie di doppi passi, Ercolessi resta lì e lo chiude. Leandrigno per Simi, recupera palla la Feldi Eboli, parte a tutta velocità Felipe Mancia, trova Tres, se la porta sul mancino, Tres! Dove l'ha messa Rodney Tres? 2-0 Feldi Eboli. Si è portata sul doppio vantaggio la Feldi Eboli con la grandissima rete di Rodney Tres che quando vede l'Arzignano diventa mancino. Anche all'andata fece un grandissimo gol. Un altro contropiede per la Feldi con Ercolessi che la spara alta. Stordito in questo momento l'Arzignano, prova a giocarla con Pozzi, Simi a lottare con Ercolessi alla meglio, non tiene poi la palla in campo. Laterale per i padroni di casa con Mancia, va da Fornari, Ercolessi, Boaventura, 2 minuti esatti al termine della prima frazione.
Boaventura prova l'imbucata, troppo pretenziosa. Simi chiude e serve Pozzi. Ci fa ripartire Morillo con calma da Leandrigno. Ancora un'imbucata, questa volta per Amoroso che prova a girarsi, gliela sporca Marco Ercolessi. Corner per l'Arzignano. Palla all'indietro per Amoroso, il palo. Prima azione pericolosa degli ospiti con Fabrizio Amoroso. Ancora in avanti l'Arzignano con Simi, va a chiuderlo Lion. Leandrigno adesso. Serve all'indietro Pozzi. Costretto a buttarla via. Poco movimento in avanti dei suoi compagni. Tiago Bissoni va da Mancia, cambia lato per Fornari. Ancora Bissoni, prova a salire in pressione l'Arzignano. Bissoni non si fida e la butta via. La palla è rimasta in campo. Allora Pozzi la gioca per Leandrigno. Leandrigno. Simi riesce a far arrivare la palla a Morillo, prova a metterla dentro con l'esterno, chiude la difesa. Palla all'indietro adesso per Simi, è salito Pozzi, è solissimo, va a calciare Pozzi. C'è stata una deviazione. Marzio, serve ancora Pozzi, prova a sfruttare il power play con il portiere l'Arzignano. Simi adesso per Pozzi. Leandrigno. Ancora Simi, 18 secondi al termine. Vediamo se arriverà alla conclusione l'Arzignano. Pozzi è rientrato tra i pali. Simi, 2 su di lui. Bellissimo il tacco per Morillo, messo giù da Bissoni, non c'è nulla. Lion la butta via. Pozzi protesta con l'arbitro, ma il fischio non c'è stato. E finisce qui il primo tempo. Feldieboli 2, Real Arzignano 0, le reti di Boaventura e Tres per le Volpi. Noi andiamo a prenderci un bel caffè caldo e ci risentiamo per il secondo tempo. Tutto pronto al Paladirseo di Eboli per il secondo tempo di Feldieboli Real Arzignano. Dopo i primi 20 di gioco, a condurre il match sono gli uomini di Cipolla per 2-0 con le reti di Boaventura e Tres. Si riparte con gli ospiti in possesso, con Marzio subito a lottare con Fornari. Leandrigno in avanti, Bissoni in qualche modo la mette in laterale. Simi, palla per Leandrigno, dentro per Amoroso. 2-1 Arzignano, Fabrizio Amoroso. Comincia benissimo il secondo tempo per l'Arzignano, di conseguenza malissimo per la Feldieboli, che dopo 20 secondi ha subito il gol del 2-1 con il solito Fabrizio Amoroso, che adesso è ancora solo davanti a Lion, la mette fuori.
Feldieboli in possesso con Tiago Bissoni. Fornari, Boaventura adesso, Fornari, Romano osserva il movimento di Fornari, lo trova, messo giù da Marzio, calcio di punizione per la Feldieboli, praticamente sulla linea dell'area di rigore. Da indicazioni alla barriera il direttore di gara. Sulla palla c'è Romano, la tocca per Fornari che se la sola calcia, salva sulla linea Marzio. Corner adesso, palla all'indietro per Fornari. Jader Fornari, 3-1. Stasera la Feldieboli sta realizzando solo gol bellissimi e si riporta sul doppio vantaggio grazie a Jader Fornari e al suo missile mancino. Ancora Fornari adesso, ispirato, non trova però la giusta coordinazione. Lion in avanti direttamente tra le mani di Pozzi, che sbaglia il rilancio. Boaventura sbaglia anche lui. Laterale Arzignano, Marzio sulla palla, si deve ribattere, che il signor Sgueglia ha dato a richiamare Bissoni e Simi. Marzio serve Amoroso, va a calciare, ribatte Fornari che può ripartire, perde il rimpallo con Leandrigno però, allora Amoroso con l'interno destro, para Lion. Ancora un'altra imbucata, Simi di punta, Lion non è entrata. Protesta alla panchina dell'Arzignano, ma la palla non ha varcato la linea della porta difesa da Lion, che era stato però colto di sorpresa dalla conclusione di Simi. Romano perde palla, Amoroso, Marzio, la palla resta lì, Romano a lottare, va a calciare col mancino, troppo debole, Pozzi la mette giù e riparte. Pozzi di punta, fuori. .30 trascorsi in questa ripresa, è già successo di tutto. Tres rischia, Morillo prova a strappare via la palla, ma Fornari rinviene e riparte. Messo giù, non c'è nulla.
Amoroso prova l'imbucata, chiude ancora Fornari, fischia il signor Sgueglia. Fornari avrebbe voluto la regola del vantaggio. Prende il gioco con la Feldi Eboli che ha battuto il calcio di punizione. Bissoni prova la palla alta per Tress, ci mette la testa Simi che riesce a servire Morillo. Amoroso, Pozzi, Tress anticipa Simi, lo chiude poi Morillo, c'è a terra Tress che prontamente si rialza. Amoroso, bucata per Simi, la lascia lì per Leandrigno. Mura la sua conclusione da Feldi Eboli. Poi lo stesso Leandrigno sbaglia il passaggio alla ricerca di Amoroso. Lion serve Mancia, Tress ancora Mancia, Franzini, arriva Ercolessi come un treno, Ercolessi la parata di Pozzi, Franzini poi non riesce ad agganciare. Ancora Ercolessi però, la lascia lì per Franzini, Pozzi e poi Franzini. 4-1 Feldi Eboli, prima marcatura in maglia Feldi per Lucas Franzini. Si portano sul 4-1 gli uomini di Cipolla con la rete di Lucas Franzini. Primo gol in maglia Feldi per lui e triplo vantaggio per i padroni di casa. Morillo serve Pozzi, avanti per Simi, la lascia lì ancora per Morillo che lotta con Tress, laterale già battuto. Molaro serve Vinicius, palla dentro per Simi, ancora per Molaro, la sua conclusione fa la barba al palo. Lion per Tress, Mancia in avanti dove non c'è nessuno. 13:50 al termine del match. Feldi 4, Real Arzignano 1. Simi per Vinicius, ribatte Franzini. Simi scambia con Vinicius, va a calciare, ancora Franzini. Mancia ruba palla su Molaro, si invola verso la porta. Mancia mette a sedere Pozzi. Felipe Mancia. 5-1 Feldi Eboli. (13:30 al termine). Altro gol degli uomini di Cipolla che si portano sul 5-1 grazie alla rete di Felipe Mancia che in cost to cost è andato a depositare la palla in rete mettendo a sedere anche Pozzi. Adesso 3 contro 1, Tress
serve Caponigro, controlla uno dei migliori, calcia Caponigro, Tres con la rovesciata, mancia e alla fine allontana Simi. Partita ricca di emozioni adesso con la Feldi Eboli che prova a far divertire anche il pubblico. Morillo si porta la palla fuori. Lion in avanti a cercare Caponigro che la mette giù, lotta con Vinicius che ha la meglio. Pozzi va da Morillo, Simi calcia, Lion la mette in angolo. Morillo la alza per Vinicius, va da Simi, chiude Marco Ercolesi. Morillo va da Molaro, Simi, vola Lion. Vinicius dentro, chiude Mancia, palla fuori adesso per Molaro, la traversa, la palla resta lì, Lion, corner. Altro calcio d'angolo, Vinicius riesce a recuperarla, Tres, la palla è uscita però. Molaro ad incaricarsi di questa rimessa. Morillo, lottare con Caponigro. Ancora Morillo, Caponigro prova a strappargliela, ma è il laterale dell'Arzignano. Sale Pozzi che prova l'1-2 con Simi, in qualche modo ancora Simi. Molaro, conclusione ribattuta, Tres si invola anche lui verso la porta, chiude Pozzi. Protesta tantissimo Tres che avrebbe voluto il fallo sulla trattenuta di Molaro. Simi adesso a puntare Ercolesi, cambia lato per Molaro. Vinicius sbaglia il passaggio. Caponigro, Ercolesi, Romano, Ercolesi, chiude Vinicius in laterale. Boaventura si appoggia da Lion, ancora Boaventura, Ercolesi, Romano prova la palla lunga per Caponigro, riesce a tenerla in campo, non a metterla bene dentro per Boaventura, già dall'altro lato con Vinicius. Caponigro finisce a terra, lotta ancora Caponigro che la mette in laterale. Morillo a puntare Boaventura, allarga per Vinicius, ancora Morillo tra le linee. Vinicius a puntare Caponigro che lo chiude. 9:44
al termine del match. Va a calciare Molaro, ribatte Ercolessi. Molaro, Morillo non riesce a controllare la palla. Arzignano che dopo il 2-1, attenzione intanto con Boaventura che non riesce a controllare col petto. Morillo la perde, va a lottare ancora con Romano e la recupera. Claro si appoggia da Morillo. Vinicius calcia, ribatte Bissoni. Vinicius fuori per Molaro, questa volta la spara altissima. Lion in avanti per Franzini che calcia subito. Parapozzi, Molaro, Caponigro prova a strappargliela. Caponigro, la palla resta lì. Alla fine laterale Feldieboli. Bissoni fuori per Boaventura, ribatte Claro. Boaventura scambia con Bissoni. Caponigro, Bissoni, bella finta per eludere il pressing, poi ancora Franzini col diagonale di prima intenzione, ancora Pozzi col piedone a metterla fuori. Caponigro, Lion, bella palla per Boaventura che cambia lato e trova Bissoni che va a calciare, sfonda il palo, la palla resta lì. Boaventura, Pozzi, adesso Vinicius con Bissoni che si oppone. Leandrigno, Claro, Murillo a puntare Bissoni, palla che resta lì, c'è il fallo di Tiago Bissoni, primo fallo in questa ripresa per i padroni di casa. Murillo, Claro, Morillo recupera palla Franzini che calcia direttamente, la fa sua Pozzi. Morillo, Claro, va da Leandrigno, Franzini intercetta il passaggio ma non riesce a tenere la palla in campo. Time out Arzignano, 7-19 al termine del match, 5-1 Feldieboli. Non si sente su Facebook, ma in telecamera si sente.
Si ritorna in campo dopo il time out richiesto da mister Lopez e l'Arzignano schiera Morillo, portiere di movimento, per provare a rifarsi sotto. Campo per l'Arzignano, Amoroso, Vinicius, Leandrigno, Morillo e Simi. C'è il debole che si difende con Bissoni, Ercolessi, Romano e Fornari. Vinicius ad impostare. Morillo con calma l'Arzignano. Simi. Ancora Vinicius. La ricerca del varco giusto l'Arzignano. Morillo sulla palla per questo laterale già battuto. Si va da Simi. Leandrigno. Calcia Simi. Prova a correggere di testa Morillo, ma non tocca la palla. Lion al rilancio profondo, alla ricerca di Fornari. Lunghissimo però. Allora Leandrigno. Tra le linee Simi. Danno modo di rientrare a Morillo con la maglia da portiere. Vinicius, Leandrigno. Amoroso. Leandrigno va a calciare. Palo. Quanti legni in questa partita. Ercolessi in avanti a cercare Bissoni, esce Pozzi che serve Leandrigno. Ercolessi recupera palla, la porta è vuota. Romano, Morillo va a contrastarlo. Morillo finisce a terra. Fornari a lottare. Situazione quasi incredibile. Alla fine l'Arzignano riesce a salvarsi. Cinque minuti esatti al termine. Vinicius ad impostare la manovra col portiere di movimento dell'Arzignano. Simi. Amoroso. Calcia Vinicius, ribatte Fornari. Simi allarga per Amoroso, palla messa dentro, calcio di rigore. L'ha toccata col braccio Bissoni che si prende anche il giallo. E quindi calcio di rigore per l'Arzignano. Amoroso con la palla tra le mani, entra Fiuzza tra i pali della Feldieboli. Sarà Amoroso contro Fiuzza.
Parte Amoroso, la traversa, Fornari poi a calciare pensando non ci fosse il portiere. Ha fallito la chance per il 5-2 l'Arzignano con il rigore di Amoroso che si è infranto sulla traversa. Perde palla adesso Simi con Boaventura che si involava verso la porta. Lo stesso Simi è riuscito a toccarla da dietro. Palla adesso per Leandrigno a lottare con Fornari. Ercolessi la mette in laterale. Simi la mette dentro, chiude Boaventura, prova a calciare Bissoni, ribatte la difesa, poi Ercolessi fuori. 3:33 al triplice fischio. Simi perde la palla, la porta è vuota, Fornari calcia addosso a Boaventura. Ancora Arzignano in avanti con il portiere di movimento Vinicius. Scambia con Simi. Vinicius prova a salire la Feldi Eboli. Vinicius riesce a far uscire il pallone per Morillo. Leandrigno, secondo palo, chiude Bissoni stupendamente, può calciare allora Marco Ercolessi. 6-1. Ha puntato, ha mirato e ha sparato Marco Ercolessi, centrando il bersaglio grosso. È valso il 6-1 alla Feldi Eboli. Ancora palla recuperata dalla Feldi Eboli. Lion calcia, la sua conclusione però viene sporcata. 2:20 al termine. Vinicius, Marzio, Morillo, Simi, Amoroso prova a metterla dentro, chiude Tiago Bissoni. Morillo per Vinicius, palla altissima, Lion vuole battere velocemente, rilancia in avanti per Romano, Sergio Romano. 7-1 Feldi Eboli. Su assist di Lion de Freitas si iscrive al tabellino anche Sergio Romano e rinuncia al portiere di movimento l'Arzignano. Esordio nel match anche per Saponara nella fila della Feldi Eboli, con Simi intanto che calcia e Lion riesce a parare. Un minuto e 30 e poi sarà triplice fischio. Molaro va a calciare, ribatte la difesa, non riesce a tenerla in campo Simi, laterale Feldi Eboli. Ercolessi, serve Tres, Saponara prova la palla lunga per Caponigro,
intercetta Amoroso che poi va a calciare, non trovando lo specchio della porta. Ercolesi in avanti per Tres, è solo Tres, serie di sombreri abbastanza inutili, poi calcia fuori. Già dall'altro lato con Simi, sempre spalle alla porta a proteggersi da Ercolesi. Molaro, Simi riesce a servire Marzio. Tres ribatte e guadagna anche laterale perché l'ultimo tocco è stato proprio di Marzio. Ercolesi sul lungolinea per Saponara, difficoltà, la perde, va a calciare Amoroso, l'ultimo a mollare Fabrizio Amoroso. 7-2. Secondi al termine, Feldi in possesso con Rudney Tres. Caponigro cambia lato e va da Ercolesi, gira per Tres. Saponara prova a liberarsi di Marzio, va a calciare guadagnando il corner. Palla all'indietro per Lion. Ercolesi, 5 secondi. Palla per Caponigro che calcia. Pozzi in angolo. Un secondo e 7 decimi al suono della sirena. Ercolesi saggiamente la dà indietro a Lion e finisce qui. Feldi Eboli 7, Real Arzignano 2. 3 punti d'oro per gli uomini di Cipolla che agganciano il quinto posto in campionato. Saluto finale tra le due squadre al centro del campo. Per questa sera è davvero tutto. Un saluto e un ringraziamento da Carmine Fine. Ci risentiamo per la prossima gara casalinga della Feldi Eboli.